Go shorty, it's your birthday Sì, sì Cioè quelle erano delle robe atomiche Bellissime, pazzesche E ieri invece si sono esibiti Dr. Dre, Snoop Dogg, Fifty Sense Kendrick Lamar e Eminem E Mary J. Blige Che ha tirato degli urli Improbabile Non ho capito Ogni tanto tirava degli urletti Che non lo so, non ho capito Comunque sia una bomba atomica Tutte canzoni, tutte hit Belle le coreografie Un sacco di vibe sul palco Non so, cioè non so cosa dire Se ancora non l'avete visto Andatelo a vederlo Anche perché tra l'altro Capirete immediatamente La battuta del titolo di questo video Perché vabbè Cioè fa ridere ma è così Quindi niente Se non l'avete visto Andatelo a vedere È bellissimo Noi ci sentiamo prima o poi Ciao Cioè fa ridere ma è così Grazie a tutti